Ma perché devo pagare il canone anche se non guardo i canali TV della Rai? Scommetto che questa domanda almeno una volta nella vita ve la siete fatta tutti. Quindi oggi faremo un po' di chiarezza sul tema e su un punto in particolare. Cosa succede se non pago il canone? Prima però, ragazzi, vi chiedo un piccolo click sul tasto iscriviti. Il vostro supporto per noi è fondamentale perché ci sprona a fare sempre meglio e a offrirvi contenuti utili e interessanti. Allora, partiamo dalle basi. Che cos'è il canone Rai? Si tratta di un'imposta, quindi di una somma di denaro che va pagata all'Agenzia delle Entrate. Una parte di questi soldi va nelle casse della Rai, circa l'80%, mentre il resto va allo Stato. Pensate che è stato introdotto nel 1938, quando in Italia la televisione ancora non era arrivata. E quindi per che cosa lo si pagava? Per ascoltare i programmi radio. Il Regio Decreto Legge numero 246 infatti era molto chiaro. Vivevi in un edificio con un impianto capace di ricevere il segnale radio? E allora eri obbligato a pagare il canone di abbonamento. Ma come? Solo perché uno vive in una casa in cui potrebbe in teoria ascoltare la radio ci deve pagare il canone sopra? Lo so, può sembrare ingiusto, ma alla base c'era proprio questa presunzione. Allo Stato, cioè, bastava sapere che vivevi in una casa attrezzata per ricevere il segnale radio, per presumere, per supporre che tu ne avessi anche una e che di conseguenza la usassi. Pure se la radio in casa non ce l'avevi. Perché vi racconto queste cose? Perché oggi il canone TV funziona in modo molto simile. Infatti, quel Regio Decreto del 38 non è mai stato abrogato ed è tutt'oggi in vigore. La differenza è che con la legge di stabilità del 2016 è stata introdotta una presunzione diversa, basata sull'utenza di fornitura di energia elettrica di casa propria. Infatti vi sarete accorti che il canone ora si paga con la bolletta della luce e fino al 2023 si è trattato in totale di 90 euro, quindi 10 rate di 9 euro al mese da gennaio ad ottobre. Manovra che tra l'altro ha permesso di diminuire l'evasione su questa imposta. Prima infatti il canone si pagava a parte tramite bollettino della Rai, mentre ora si somma alla cifra della luce. Pensate che a ottobre 2021 il numero dei paganti è aumentato da 15 a 21,22 milioni e il tasso di evasione è sceso dal 27% a meno del 5%. Quindi come funziona oggi questa presunzione? Hai attivato in casa tua una fornitura di energia elettrica? Bene, allora lo Stato presume che tu abbia anche un apparecchio in grado di trasmettere i programmi Rai. E come riconosciamo questi apparecchi? Tramite la presa TV a cui si collega il cavo. Se c'è questa presa, allora toccherà anche a voi pagare il canone. Ok, va bene, ma se non ho neanche un televisore in casa, che faccio? Pago per tutti? Naturalmente no. In questo caso dovrete inviare all'Agenzia delle Entrate un'autocertificazione in cui dichiarate che pur avendo un'utenza elettrica non avete un apparecchio TV. Quindi lo ricordiamo di nuovo, gli apparecchi di questo tipo sono quelli con la presa TV nella parte posteriore. Perciò se guardate film o programmi in streaming, compresi quelli Rai, da un computer o da uno schermo che si collega solo al wifi e non alla presa, siete esonerati e non dovete pagare nessun canone. Altri esoneri sono previsti per i cittadini che hanno compiuto 75 anni e con un reddito non superiore a 8.000 euro e anche a particolari categorie di soggetti come ad esempio i diplomatici, gli impiegati consolari e via dicendo. Perciò, salvo queste eccezioni, come regola generale dobbiamo pagare tutti il canone Rai anche se non guardiamo i programmi Rai o anche se abbiamo la TV ma la teniamo spenta. Ma perché mai? Perché la Rai rappresenta in Italia il servizio pubblico radiotelevisivo ed è finanziata dallo Stato con i soldi del canone proprio per assicurare che i programmi e le trasmissioni di informazioni siano di alta qualità. Eppure il pagamento del canone Rai è sempre al centro di molte polemiche, anche se forse non tutti sanno che è tra i più bassi d'Europa. Intanto c'è da dire che l'importo da pagare nel 2024 è stato ulteriormente abbassato dalla legge di bilancio, quindi per quest'anno non dovremo pagare 90 euro ma 70. E poi possiamo fare dei paragoni con gli altri paesi europei. Ad esempio, fino al 2023 in Germania il canone era di 210 euro, mentre in Gran Bretagna al cambio corrisponde a circa 174 euro e ancora in Francia è di 139 euro. Ma cosa succede se non lo paghiamo? Beh, se non lo paghiamo rischiamo una sanzione della Guardia di Finanza, compresa fra i 103 e i 516 euro. Ecco, spero che questo vi abbia dato un quadro più chiaro della situazione, però vi chiedo a questo punto, voi guardate più programmi sulla televisione, diciamo, tradizionale o i programmi su piattaforme streaming? Fatecelo sapere nei commenti.